Ciao a tutti, bentornati sul canale di GeneticDNA e a questo diciassettesimo gameplay di God of War Accenture C'eravamo lasciati che, non mi ricordo più, avevamo costruito là Rimesso insieme alla statuazza lì Quindi adesso... Sono gli occhi della verità Gli occhi che le mie madri hanno strappato senza pietà ad Aletzeia Quando mi ha detto che i miei genitori volevano rovesciare l'Olimpo Non volevo credere ad Aletzeia Poi ho capito la verità Il dio della guerra voleva scuotere le fondamenta stesse dell'Olimpo Andavano fermati Io e Aletzeia volevamo avvisare Zeus Ma quando Ares lo scoprì Ci fece inseguire dalle mie madri Loro hanno strappato gli occhi alla mia amata Il suo tempio è diventato una prigione Ares e le mie madri sapevano che nascondendo gli occhi della verità Nessuno avrebbe potuto scoprire il complotto E molto presto avrebbero regnato sugli dei stessi Perché il piano funzioni hanno bisogno di te Spartan Faranno di tutto per riportarti da Ares Ares dovrà trovare qualcun altro a cui dare ordine Bene Quindi dobbiamo recuperare gli occhi Della amata Che bello Allora Ok vediamo un attimino cosa Che cosa bisogna fare Che cosa bisogna fare Non ho la più pallida idea di cosa devo fare Quindi Ah ma forse Apriamo la porta Che cosa bisogna fare Ah, hai capito. Hai capito, però mi spara so... Ah, wow. Ok. No, sei richiusa. Ok, molto probabilmente devo fermarlo. Ok. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma non si rompe sto collo. No, eh. Ma non si rompe. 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 Quindi se la lascio aperta... Ah, non è quella. Eh. Ho preso gli occhi. Che schifo. E' sparito venuto qua. Oh. Oh. Allora, vediamo cosa mi dice. Ok. Ok. Ma che figata. Yeah. Il trofeo. Oh. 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 Eh. Conduigliamo un po' Se non serva niente C'è un po' un altro e qualsiasi cazzo le furono vabbè se ci mancavano che volesse le paventicanti no a merda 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 santa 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 a merda santa Oh, il tipo vuol martello Ciao amico col martello Ecco qua Vedi? Scusate, me lo faccio un'altra volta Ce ne sarà un altro Oh, cavallino, ciao Oh, mezzo cavallo, mezzo cosa Che fai, scalci? Ah, buongi Oh, c'è un'altra volta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Come cazzo? Oh, che è? Oh, che è? Che pezzo di merda mi fa sclerare di brutto. Ok, vediamo un po' cosa c'è. Ok, ragazzi, questo gameplay ve lo interrompo qua e vi aspetto al prossimo. Ciao, ciao da GeneticDNA. Un trofeo. Grazie. Grazie.